Barbarano No, di te non ti nomino proprio Lì da qua tutti i corpi che ci diamo un trucore Allora Alla mia destra iniziamo con allenacchiere Antonio Trazza L'applauso per favore Poi abbiamo il nostro Barbaranese che gioca in casa stasera Il nostro grande Giuseppe Profico Ha visto Antonio? Siete Barbarano? L'applauso era stato più forte E non siete Barbarano, ci vuole me E poi abbiamo i fratelli Giuseppe e Carmine De Iacco Forte l'applauso Poi abbiamo il mio papà Graziani Vincenzo Io sto in mezzo del Barbarano perché sui ieri del Barbarano Poi abbiamo la fisarmonica Franco Artuti Alla chitarra mio cugino Francesco Branca Poi abbiamo Sofia Esposito al tamburello Poi abbiamo Elena Pizzolanti al tamburello e gli altri miei amici Gerardo Franco si sono aggiunti in nostra sera Santo il Signore E tu? Marco Marco E poi non volevo dimenticare ma era di spalla lui fa tutto lui di calma con la fisarmonica Il grande Lorenzo Pio E al canto Francesca Graziani Aspetta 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 che non ho finito Intanto diamo gli auguri Vedi potrei dire l'ha giustato per la fine per questo motivo Annaggia la miseria Auguri a Lorenzo Ci faccio Lorenzo Eh sai San Lorenzo che costa Auguri Lorenzo Poi auguri ai barbaranesi che si chiamano Lorenzo e poi volevo ringraziare in particolare il mio figlio che sta al service alle sequenze alle sequenze Il pomeriggio alle 5 che è qua a coalizzare tutti noi No non vale così non vale Tu l'hai fatto un applauso vinto Guarda come No aspetta guarda come è bello il vero guarda Pronti? Via L'applauso guarda vedi è più bello il vero dai che è più bello Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.